Preghiera del mattino Dio Altissimo e Onnipotente, fonte di ogni bontà e di ogni gioia, facci comprendere che seguendoti e facendo la Tua volontà, noi siamo liberi. Allontana da noi ciò che ci separa da Te ed elimina ciò che opprime il nostro corpo e la nostra anima, perché possiamo con un cuore libero fare la Tua volontà. Amen Veni, Sant'Espiritus